Nel momento in cui ci si impegna definitivamente, anche la provvidenza si muove. Accadono allora tutta una serie di cose che aiutano, che non sarebbero altrimenti accadute. Qualunque cosa tu possa fare o sognare di poter fare, iniziala. L'audacia ha in sé genio, potere, magia. Goethe, il grande scrittore Goethe, a lui è attribuita questa frase. In realtà esiste una versione ancora più potente, se vogliamo, di questo medesimo concetto, che viene attribuita a un alpinista scozzese. Ma la cosa che a noi interessa è: perché questa frase? Perché siamo al 10° video. Siamo al 10° video di Dance Mental Coaching. 10 contenuti elaborati per voi e oggi è il momento di fare un attimo il punto della situazione. 10° video, ma attenzione, si conclude un primo ciclo, ma vi aspetto la prossima settimana puntualissimi con l'inizio del secondo ciclo, lo scalpello, e scoprirete i prossimi 10 video di che cosa trattano esattamente. Quindi appuntamento alla prossima settimana con il secondo ciclo dei video a voi dedicati di Dance Mental Coaching. Torniamo a noi però, siamo al video numero 10, andiamo a fare il punto della situazione. Il potere delle decisioni, il potere decisionale, il nostro potere di prendere decisioni, il nostro potere di riuscire a distinguere bene il desiderio dalle decisioni che prendiamo. Il riuscire a focalizzare bene la differenza tra mi piacerebbe ballare in quel modo, decido di ballare in quel modo. La differenza che esiste tra questi due concetti. Nel primo caso mi piacerebbe ballare in quel modo, sto esprimendo una preferenza, sono ancora nell'ambito della fantasia, sono in uno spazio che è pieno di possibilità, è pieno anche di dubbi e permettetemi di dirvi che è pieno anche di vie di fuga, quindi di eventuali scorciatoie. Completamente diverso è quando noi decidiamo di ballare in quel modo. Decidiamo che il nostro obiettivo è esprimerci con quella modalità, sentirci in quel modo, riuscire a raggiungere il livello di ballo e la qualità di ballo che auspichiamo. Il potere decisionale ci porta allora il prendere quella decisione in modo definitivo, come diceva Goethe, ci porta a muovere energia, a modificare le nostre azioni, a essere sempre più coerenti nelle azioni che facciamo. Dice un'altra cosa, dice anche qualunque cosa tu possa fare o sognare di poter fare, iniziala. Questo per dire che molto spesso quando noi decidiamo di fare una cosa non sempre abbiamo immediatamente chiaro il percorso per raggiungere quell'obiettivo, ma lui dice iniziala. Ora, come tu sai, ciò che è importante per me è ciò che dici tu, è quello che tu dici. Se prendi la decisione, ricorda, inizia, perché in corso d'opera potrai adeguare il tiro, ma non è ciò che fai una volta ogni tanto a creare il risultato che ti proponi di raggiungere, è ciò che fai con costanza. La decisione di ballare in quel modo ti porta a compiere delle azioni concrete e a compierle con determinazione e con costanza. Quindi, per esempio, allenare con cura e nei tempi che prevedi ti siano utili, allenare con cura quei movimenti, quelle sequenze, quell'atteggiamento, facendo in modo che quell'obiettivo diventi assolutamente specifico e che sia sostenibile, quindi anche a livello di tempi di allenamento. Il mio consiglio è quello di dedicare eventualmente, se come moltissime persone al giorno d'oggi si è particolarmente impegnati, ecco, è fondamentale dedicare un tempo che magari non sarà lunghissimo, possono essere 10 minuti, 20 minuti, ancora meglio 25, mezz'ora, ma costantemente. Quelle 3 volte alla settimana, 4, 5, sarai tu a decidere. L'importante è essere rigorosi, no?
con se stessi nel momento in cui abbiamo deciso. Bene, tutto questo per dire, oggi in questo video 10 andiamo a fare un riassunto dei vari movimenti, dei vari passaggi che abbiamo visto insieme. E lo facciamo mettendoli insieme, andando a rifocalizzare quegli aspetti fondamentali per ottenere la massima qualità all'interno del nostro ballo, ma li mettiamo insieme a mo' di sequenza, sia per il cavaliere che per la dama. Questo perché, alla luce di quanto vi ho detto prima, mi piacerebbe che queste sequenze venissero utilizzate proprio come allenamento. Prima le rifocalizziamo insieme, vi spiegherò come metterle in forma di sequenza, dopodiché le andrò a eseguire insieme a voi 2 o 3 volte, sia per il cavaliere che per la dama, in modo che voi possiate utilizzare quel tempo proprio come allenamento. Quindi cliccate sul video e insieme a me andrete a eseguire la sequenza. L'ho fatta per 2 volte, l'ho fatta per 3 volte, stop, ritorno indietro, rieseguiamo la sequenza insieme. Tenete presente che utilizzeremo pochi minuti per fare la sequenza, è importante che voi la ripetiate più volte, quindi non saranno sufficienti le 3 volte, stabiliamo che fate insieme a me, dovrete tornare indietro, tempo di recupero necessario, per questo vi ho detto che la farò 2 o 3 volte, la farò 3 volte in realtà, proprio perché a voi servirà un piccolo tempo di recupero. Ovviamente non andiamo a fare un lavoro di fitness tale da necessitare un recupero dal punto di vista della fatica fisica, ma è un recupero ancora più importante, se vogliamo, non che l'altro non lo sia per tutti gli amanti del fitness, ma è un recupero importantissimo, mentale. Appena avete finito insieme a me di eseguire questa sequenza, no? Che mette insieme i primi 10 video di Dance Mental Coaching, fermate il video, tornate indietro e ripartite. La serie deve essere ripetuta per un minimo di 3, possibilmente anche 4 volte, e in quel piccolo recupero che fate nel tornare indietro ripristinate equilibrio. Mettetevi su una gamba sola, sentite se sentite il pavimento, cambiate gamba, fate la medesima cosa, focalizzatevi sulla parte alta del busto, sul riuscire a sentire se sentite ampiezza. Questo concetto dell'ampiezza l'ho molto trattato, no, nei primissimi video. Tenete presente che è fondamentale. L'ho detto nel video 2, mi pare, o nel video 3, ma viene molto trascurato come aspetto. Spesso, sapete perché? Perché il nostro cervello processa una serie di informazioni limitate, no? Alla volta, quindi molto spesso, ed è normalissimo, succede a tutti noi, quando siamo molto concentrati per esempio su un passo o siamo molto concentrati su una modalità di movimento eccetera, succede che si perdano di vista alcune percezioni. Tenete presente che l'atteggiamento, come dicevo in altri video, è a 360 gradi, quindi se io sono calato o calata a livello di atteggiamento nella parte, sicuramente ci saranno delle situazioni non adeguate che eviterò. Mi spiego meglio, le braccia penzoloni. Sarà una situazione che verrà semplicemente evitata dal fatto che se sono in atteggiamento, se sono in attitudine da performance, non accadrà. Non accadrà nemmeno che ci riusciate a stare con le braccia penzoloni, ma non vi verrà istintivo, perché state indossando l'attitudine, la vostra attitudine, l'attitudine vincente, quella che vi serve per esprimervi al massimo. Quindi ci sono degli errori, tra virgolette, se così li possiamo definire, e così li definirei francamente, che l'attitudine già spazza via, questo è un grosso vantaggio, ma attenzione alla sensazione, alla percezione anzi, alla percezione fisica di ampiezza, che è vero che all'interno dell'attitudine c'è. Perché se io sto sviluppando quel tipo di attitudine, sto sviluppando anche quella modalità di espansione della parte alta del busto. Ma fate attenzione ad una cosa, ricordatevi che il vostro coach, che in questo caso sono io,
e non mi piace definirmi coach, mi piace definirmi assistente di talenti, e il talento sei tu. Se non sai ancora di esserlo, permettimi, non mi importa proprio niente, perché per me è così. Tu sei il mio talento che sto assistendo in questo momento, e dato che il lavoro che stiamo facendo insieme è un lavoro che sta eliminando delle rigidità, sta eliminando anche delle rigidità mentali che ti portano magari a pensare di non essere adeguatissimo, adeguatissima, eccetera, lasciamola via quella roba lì. Ma dato che stiamo costruendo, no, anche in qualche modo insieme un modo di percepirsi, può succedere che quella percezione si perda. Può succedere che quell'atteggiamento non sia focalizzato sempre. Mi spiego meglio e poi andiamo al passo. Quando io inizio a ballare, no, ho detto male. Quando io entro in una sala, no, ho detto male. Quando mi vesto per andare in sala, ballo. Sono in attitudine, entro in atteggiamento, entro in attitudine, però, e c'è un però, lo faccio da 53 anni, un po' meno perché ho 53 anni, quindi diciamo da 48, da quando ho iniziato a ballare. Secondo me anche da prima. Io non ho un ricordo di me stessa pre-ballo. Il ricordo che ho di me è di una persona che ha sempre avuto la fortuna di poter ballare. E ricordo quell'attitudine da subito, immediata. Quindi che cosa succede? Che quell'atteggiamento, quella modalità, mentre so di avere l'opportunità enorme di poter ballare, di entrare in una sala, di farlo, di ballare anche in casa, davanti al mio specchio, vicino al mio tavolo, alla mia scrivania, entro in modalità danza, modalità ballo, modalità tu che sei quella persona lì. Ognuno di noi è tante cose. Io sono una persona che danza, sono una mamma, sono una persona che è un'amica, sono una moglie felice, sono la persona che fa le pulizie della propria casa, sono 1 milione di cose, ok? Quando entro in quella modalità e sono quella persona lì, quell'atteggiamento è consolidato, ma è consolidato perché lo faccio da tantissimo tempo. Tu lo sai, se tu lo hai già consolidato, fantastico, continua come me, perché non è mai abbastanza, né per me né per nessuno, immagino, no? Comunque per me no. Ma se lo stai consolidando, attenzione alla percezione di quella parte alta. Attenzione a non focalizzarti per esempio sui passi che abbiamo fatto in una delle sequenze, rimanendo centrato o centrata solo su dove sposto il peso del corpo, come mi devo muovere, ma senti sempre la focalizzazione sulla percezione di ogni tua parte del corpo. Devi sentirti ogni volta che muovi una mano, ogni volta che muovi un braccio, una gamba, un piede, la testa, sposti l'aria. E quello spostamento è determinante. È determinante perché è come se tu disegnassi lo spazio che è intorno a te e che quindi disegnassi in qualche modo anche la tua attitudine. Siamo pronti per il nostro allenamento. Possiamo tranquillamente saltellare, fare un bel sorriso e predisporci a partire immediatamente con sequenza che prevede video numero 3. In realtà se parti a riguardare il video 2 è anche meglio, perché lì siamo partiti dalla postura. Braccia, allungamento per l'uomo, sollevamento del braccio, tenuta della parte alta, allungamento, sollevamento. Spero che tu, se sei il cavaliere o anche la dama che balla la cavaliera, in questo momento non sia fermo, ma che tu stia facendo insieme a me questi movimenti. Allungamento, sollevamento, allungamento, sollevamento, video 2, abbinato al passo base. E 1, 2, 3, 5 allungamento, 7 sollevamento, passo base, 1, 2, 3.
Focus di questo passaggio, postura, parte alta, allungamento delle braccia. Nel momento in cui allungo o sollevo un braccio, le spalle non vanno in nessun modo a compromettere la qualità del mio movimento. Devo sentire sempre quell'ampiezza. Lo dico e lo continuo a ridire per i cavalieri perché, credetemi, è molto comune, voglio essere positiva. È troppo comune il fatto di vedere queste posture non curate e tu non sei quella persona lì, il tuo ballo è un'altra cosa, è qualcosa di diverso. Quindi il focus di quella puntata, non ti rifaccio la puntata, mi vai a rivedere il video 2, mi vai a rivedere il video 3, era quello, tienilo ben presente, metabolizza, questa è la prima parte della sequenza. 1, 2, 3, 5, 7, mi balli un basico completo, 1, 2, 3, 5, 6, 7, ma non mi hai fatto vedere come devo fare il movimento alternato delle braccia, come devo ballare il basico, e certo, perché ci sarà la cartella, la sezione, passo base, eccetera, eccetera, che Igor metterà a disposizione di tutti voi prossimamente, nelle prossime settimane, ok? Ma ricorda, attitudine, atteggiamento, quindi le tue braccia non saranno a penzoloni, saranno sostenute. Avremo poi modo di andare a vedere nel dettaglio diverse tipologie di movimento che il cavaliere va a eseguire con le braccia. Dicevamo, dopo la prima sequenza mi balli il passo base e mi entri nell'argomento del video 4. Mezzi giri a destra. Dopo aver ballato un basico completo, recupereremo la sequenza dopo, andremo a fare laterale con la gamba sinistra, sposto il peso sulla gamba destra, vado a fare il perno per una rotazione di 180 gradi. Appoggio il peso al numero 3 sulla mia gamba sinistra. Gamba destra, anche qua flessibilità. Al numero 5 ho un basico da affrontare, deciderete voi se ballarlo indietro con la destra o laterale e incrociando eventualmente in avanti, ok? Adesso per ballarlo in sequenza lo balliamo lateralmente, 5, 6, 7. Andiamo a ballare il giro con i passi perno, attenzione si tratta sempre di mezzo giro, rotazione di 180 gradi. Passo in avanti, appoggio il peso sulla gamba sinistra, mi assicuro di essere in asse, completo la rotazione di 180 gradi recuperando la frontalità portando il peso sulla gamba destra. Vado di lato a marcare con la mia gamba sinistra, anzi vado a marcare direttamente il basico in avanti. 5, 6, 7. Ripetiamo quindi la sequenza fino a qua. Primi 3 video di Dance Mental Coaching, video 4. Basico 2, 3, 5, 6, via. 1, 2 e 3, 5, 7, una base, 1, 2, 3, laterale, mezzi giri, 1, 2, 3, laterale, 5, 6 in avanti, 1, 2, 3, basico indietro, 5, 6, 7. Balliamo ancora una base e passiamo alla sequenza analizzata nel video numero 6. Un basico, 2, 3, 5, 6, nel numero 7 andiamo a fare un piccolo kick con la gamba sinistra, 7. Marchiamo indietro nel numero 1 e andiamo a chiudere il passo nel numero 2. Andiamo a rifarlo, quindi balliamo un basico, 1, 2, 3, 5, 6, 7, anzi vi chiedo scusa, al numero 1 abbiamo il passo puntato, non abbiamo subito il passo indietro, abbiamo prima il passo puntato nel numero 1. Ricordatevi che quando puntiamo il passo abbiamo un piccolo accenno di piegamento delle ginocchia, quindi al 7 kick, 1, 7, 1. Qua vi invito di nuovo a focalizzarvi su che cosa? Su quei primissimi movimenti del busto che abbiamo visto insieme in quel video 6. Abbiamo visto che il busto va in leggera torsione verso la nostra sinistra e il piegamento dell'1 ci porta a ritornare frontali con il busto. Ecco che qua facciamo quello che dicevo prima, appoggio del peso sulla gamba destra nel 2, chiusura nel numero 3. Completiamo con un basico laterale. Rivedere il video numero 6. 5, 6 con il passo puntato esterno.
cia, cia, cia. 6 e 7. Ci, 6, cia, cia, cia. Anzi, 7 e 8. 5, 6, 7 e 8, basico. 1, 2, 3. Rivediamo tutta quanta la nostra sequenza fatta insieme. Mi raccomando, i dettagli di ogni passaggio li vedete nei video di riferimento. Basico. 1, 2, 3, 5, 6. Si parte. 1, 2, 3. 5, 6, 7. Basico. 1, 2, 3. 5, 6, 7, mezzi giri, 2, 3, laterale, 6, 7, camminato, 2, 3, 5, 6, una base intera, 1, 2, 3, video numero 6, 7 il calcio, piego, 2, 3, laterale, 5, 6, cia, cia, cia. Andiamo a fare una base intera. 1, 2, 3, 5, 6, 7 e ci prepariamo a eseguire ciò che fu spiegato nel video numero 7, i giri completi a destra. Laterale 1, 2, eseguo un giro completo, frontale nel numero 3, completo il basico 5, 6, 7. Aggiungiamo immediatamente il giro completo ma col passo perno. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Come non chiudere con quello che è stato visto la scorsa settimana. Video numero 9, abbiamo iniziato a lavorare su movimenti che tutti dobbiamo conoscere. Movimenti di rotazione della parte alta del busto e movimenti di torsione. Da qua, 1, 2. Primo movimento di torsione verso sinistra nel numero 3. 5, 6, torsione nel numero 7. Cambio la direzione della torsione ballando 1, 2, 3, 5, 6, 7. Recupero il basico e qua termina la nostra sequenza. Vi ho fatto una panoramica della sequenza, la farò ora per le dame. Dopodiché faremo quell'esercizio di cui vi parlavo prima. Metteremo questa sequenza, ballerò insieme a voi questa sequenza per 3 volte in modo continuo e completo, prima in una versione un pochino più lenta, poi un pochino più andante, e sarà a voi poi eseguire le 3 serie. Le 3 serie che non vogliono essere un allenamento di fitness, come dicevo prima, ma un allenamento che collega in modo importantissimo tutti quegli elementi, quei focus che abbiamo visto relativi ad ogni passaggio, a ogni passo. Allora, dame, abbiamo visto che quali sono, no, gli argomenti proposti nei vari video, li colleghiamo con la stessa modalità, anche noi. Partendo ovviamente dal nostro primo video, quindi dal basico, ballavamo 1, 2, 3, 5, 6, 7. Da questa posizione la mia dama aveva un sollevamento del braccio nell'1 e un movimento di avvicinamento della mano destra alla spalla sinistra nel numero 3, contemporaneamente alla chiusura, per poi ripartire col basico in avanti 5, 6, 7. Quindi rifacciamo 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7. Colleghiamo l'argomento del video numero 4, mezzi giri. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Posso andare indietro laterale con la mia gamba destra. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Basico 2, 3. Vado a collegare immediatamente ciò che avevamo visto nel video nel numero 6. Quindi ballo il basico indietro. 1, 2. A questo punto nel numero 3 avevamo il kick. Il piccolo piegamento nel 5 anche per noi, vi ricordo di rifocalizzare la torsione del busto, 3, 5, il 6 indietro e il 7 in chiusura, portando il peso sulla gamba sinistra. Ecco che per noi partiva questo basico laterale col movimento
del fianco oscillatorio, già un movimento abbastanza impegnativo. 1, 2, 3 e 4, 5, 6, 7. Andiamo anche noi, come abbiamo fatto con i cavalieri, a collegare i giri completi a destra. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7. Anche per noi il contenuto del video numero 9. 1, 2, torsione verso destra la prima volta al 3. 5, 6, 7. Cambio direzione della torsione. 1, 2, sull'1 e sul 2 le rotazioni, 3 e 5, 6, 7. Bene, abbiamo visto quindi la sequenza completa per il cavaliere, la sequenza completa per la dama, ballata sul tempo 1. Abbiamo rifocalizzato. Andiamo immediatamente quindi a lavorare per quel che riguarda il cavaliere sulla sequenza in modo continuo. Vado a ballare il mio passo base. 1, 2, 3, 5, 6, 7, entriamo. 1, 2, 3, 5, 7, una base. 1, 2, 3, mezzi giri, via. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, una base, 1, 2, 3, il kick e 7, 1, dietro, dietro, laterale, 5, 6, cia, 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 1, 2, 3, i giri completi a destra e 1, 2, 3, basico, 5, 6, 7, 1, 2, 3, contenuto del video 9 e 1, 2, cia, 5, 6, cia, 1, 2, cia, 5, 6, cia, basico, 1, 2, 3, potenzia il focus sulla tua testa, resta nel passo base, 5, 6, 7, controlla la tua postura, 5, resta in base, 1, 2, 3, coi piedi senti il pavimento, ancora il passo base, tieni leggermente contratto l'addominale, 1, 2, 3, attenzione, partiamo, pronti, via, e 1, 2, 3, allunga, solleva il basico, 1, 2, 3, postura, sentiti allargare, laterale, 1, 2, 3, il basico e mezzo giro a destra, 2, 3, riprendi il tuo basico e controlla sempre la postura, 5, 6, il kick e 1, 2, 3, senti il pavimento, 5, 6, cia, e 1, 2, 3, i giri completi a destra, laterale, giro completo, basico, giro in camminata, passo perno, 1, 2, 3, il contenuto 9 e ruota, ruota, torsione, ruota, ruota, torsione, e cambia direzione di torsione, e cambia direzione di torsione, passo base, 1, 2, 3, resta nel basico e accelera leggermente, 5, 6, 7, 1, 2, 3 e 5, senti il pavimento, 1, 2, 3, senti le ginocchia morbide che poi distendono durante la pressione, 6, 7, 1, 2, 3, andiamo con la sequenza e 1, 2, 3, 5, 7 e il basico, andiamo ai mezzi, giri laterale, destra, 1, 2, 3, 5, giro a destra e 1, 2, 3, ancora un passo base, 1, 2, 3, il kick, 5, 6, 7, 1, 2, 3, laterale, 5, 6, ciaccia, 1, 2, 3, il giro completo a destra, andiamo, 1, 2, 3,
5, passo perno e 1, 2, 3, 5, 6, rotazione, torsione, 1, 2, a, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, basico, 1, 2, 3, 5, 6, 7. Cavalieri, piccolo recupero, fermate il video, tornate indietro all'inizio delle sequenze. Questa serie è da ripetere per 3 volte. Se non avete ancora memorizzato bene la sequenza, è sufficiente rifarla più volte nella versione lenta. Se avete dei dubbi e volete delle spiegazioni più specifiche relativamente a ogni passo che è stato eseguito, ricordatevi che trovate il movimento di allungamento e di sollevamento abbinato al passo nel video numero 3, trovate il contenuto relativo ai mezzi giri a destra nel video numero 4, nel video numero 6 c'è quella piccola variazione del kick col basico laterale, video numero 7 per i giri completi a destra e il video numero 9 importantissimo per i movimenti di rotazione e di torsione. Mi raccomando, quel video è fondamentale perché c'è una spiegazione minuziosa, dettagliata di quali muscoli vengono implicati nel movimento. Bene, andiamo con le mie dame. Partiamo, ci prepariamo, movimento, entriamo nel nostro atteggiamento. Balliamo il basico e 1, 2, 3. 5, 6, 7, 1, 2, 3 e 5, 6, 7, mezzi giri a destra e 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, il basico 1, 2, 3 e balla il kick di destra e nel numero 7 dopo il basico 1, 2, 3, 5, 6, 7, il laterale, 1, 2, cia, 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 5, 6, 7, la base e i giri completi a destra, 5, 6, 7, giro a destra col passo perno, 5, 6, 7, entro immediatamente in ruoto, ruoto, torsione e fallo con me senza fermarti. Cambia direzione della torsione e ruoti, ruoti, torsione e cia, cia, basico, 5 ancora la base, non smettere di ballare la base e 5, 6, 7, controlla il tuo addominale e 5, 6, 7, senti la parte alta ampia. 5, 6, 7, i gomiti devono essere bassi, i polsi sostenuti, rilassa bene le braccia, 5, 6, partiamo per la seconda volta e via, 5, 6, 7, 1, 3 e 5, 6, 7, mezzi giri, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, giù la spalla, 5, 6, 7, il passo base, 1, 2, 3, 5, 6, 7, base kick, sesto video, 2, cia, 5, 6, 6, il laterale, 1, 2, cia, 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 5, 6, 7, andiamo sui giri completi e 5, 6, 7, il basico giro completo camminato, 5, 6, subito rotazione, 1, 2, cucum, 5, 6, cucum, cambia direzione, cia, cambia direzione, e 1, 2, 3 e 5, non smettere di fare la base, 1, 2, 3, continua, focalizzati, addominale leggermente contratto, rilascialo, senti bene il pavimento con la pianta dei piedi, i gomiti bassi, i polsi sollevati e 1, 2, 3, pronta, 7, sorridi, 1, 2, 3 e via, 5, 6, 7 e 1,
3, 5, 6, 7, mezzi giri, 3 e 5, 6, 7 e 1, 2, 3 e 5, 6, basico, 1, 2, 3 e 5, base indietro e kick, 1, 2, 3, 5, 6, 6, laterale, 1, 2, cia cia cia, 5, 6, 6, 1, giri completi, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7 e subito rotazione, 1, pa, cia e 1, 2, cambio e 1, 2, cia, 1, 2, 3, più veloce insieme a me, non smettere la base, concentrati su piedi, addominale, parte alta, un bel sorriso e partiamo, 2, 3 e 5, 6, 6 e 1, 3, 5, 6, 7 i mezzi giri e cia, pa e 1 e cia, pa, il passo base e base indietro e calcio e 1, 2, 3 e 5, 6, 6, laterale con cia cia cia, 5, 6, 6, vai con i giri completi e cia e il basico e 5, 6, 6, ruota e cia e cucum, cia e cucum, cia e cucum, 1, 2, 3, 5, 6, 6. Siamo arrivati alla fine della sequenza. Stop. Non pochi minuti, ma alcuni secondi per rimettere in ordine le idee, rilassarsi. Un secondo. Ok, adesso puoi andare indietro e ripartire dall'inizio di questa routine. Va ripetuta almeno per 3 volte. Può essere che nella fase iniziale ci sia un pochino di difficoltà di memorizzazione. Nota che io ho cambiato anche le velocità, è intenzionale, no? Ovviamente. Ho fatto alcune parti più lente, per assurdo sono andata ancora più lenta nella parte centrale rispetto all'inizio e molto più andante la parte finale. Nota anche che cerco sempre di anticipare ciò che verrà a livello verbale, in modo da connetterci, no? Su quello che stiamo per fare. È importante che almeno 3 volte alla settimana questa sequenza venga ripetuta. Quando la fate, la serie deve essere da 3 o da 4 volte. Questo esercizio, per conto mio, nel momento in cui viene ripetuto con costanza, non perché mi piacerebbe ballare in un determinato modo, ma perché ho deciso di ballare in un determinato modo, quindi nel momento in cui attivo il mio potere decisionale, ecco che, come diceva Goethe, la provvidenza si muove e quindi tutto inizia a lavorare per noi, per aiutare ogni step, no? Di questo percorso insieme. Detto questo, vi invito domenica sera, vi voglio assolutamente con me. Nella diretta che faremo YouTube trovate in descrizione il link per poter accedere alla diretta. Vi raccomando, c'è anche questa possibilità di, se avete delle domande, e per me le domande sono proprio linfa, perché mi aiutano a capire qual è la direzione in cui vi state muovendo e qual è la direzione che un assistente di talenti, come mi definisco io, deve tenere molto ben presente, no? Proprio per affiancare nel modo più efficace, nel modo più utile, le persone che hanno deciso di seguire Dance Mental Coaching. C'era tempo, mi pare, fino al 10 di poter insomma mettere domande, ma io vi chiedo di continuare a farlo. Andrò a intercedere con il mio Igor in modo che vada a accettare ulteriori domande a cui poter rispondere, no? Durante questa diretta. Vi ricordo, link in descrizione di questo video. Domenica 17 vi aspetto per la diretta YouTube. Non mancate. Un bacio a tutti, ciao ciao.